Io sono Dario. Siamo un po' pazzo. Oggi si muore di caldo. Ci sono 40 gradi, no, 40 no, però 34 gradi ci sono. Ma no, si muore di caldo ragazzi oggi. Ma noi non ci arrendiamo. No, non ci arrendiamo. No, Questa non mi sembra che l'ha già detta qualcun altro. Allora, oggi faremo finalmente, dopo 2 settimane, una settimana, non mi ricordo, il secondo episodio delle Slime Challenge. Siamo tornati con lo Slime Challenge. Dopo aver fatto non scegliere la scatola sbagliata Slime Challenge, oggi faremo la tieni o la scambi Slime Challenge, che è un po' simile. Cadetto! Adesso spiego tutto. È un po' simile a quella dell'altra volta, però c'è qualcosa di diverso, cioè a turno, per 2 volte uno, 2 volte l'altro, metteranno un ingrediente buono o cattivo nelle scatole. Ad esempio, qua magari buono e qua cattivo, no? E l'altro, che non ha messo gli ingredienti, dovrà scegliere se tenerlo o scambiarla. Se qua c'è qualcosa di brutto e la scambia con questa, tu ti prenderai quello brutto e io mi prenderò quello bello. E sarà impossibile fare lo slime. Se non capirà quello brutto. Appunto, guardate cosa c'è qui. Allora, prima vi mostro quelli belli. Colorante rosso, ci sta. Colorante giallo, ci sta. Colla, ci sta. E colla, ci sta. Però poi citrosodina, Per chi non digerisce, dentifricio, per chi è puzzalaito. prep, No, l'autan. lautan, che Ecco il cos'è? prep, dopo l'autan. Lautan. E per finire il sapone. Il sapone. Che come sapete il sapone distrugge lo slime. L'altra volta avevo messo il sapone al maciotta, infatti lo slime non è venuto, a parte che non ci viene sempre anche con gli ingredienti tutti, Dai, allora, inizi tu, siediti. Allora, la tua scatola è like step, quindi tu Like ti step. siederai qui. Vai, siediti. Che vuol dire like Vabbè, non lo so. Dai, chiudi gli occhi. Naturalmente chi farà lo slime più bello vincerà la fiamma. Chiudi gli occhi. Passo luce? Chiudi gli occhi. Ripeto, chiudi gli occhi. Ok. Allora. Dai. Sono appena le 5, non è il momento. È il momento di divertirsi e tu lo sai già. Ok ragazzi, le scatole sono pronte. Bene, Dani. Dai, Dani, svegliati. Dai. Allora, la tieni o la scambi? Una scelta molto complicata. Essere o non essere? Questo è il problema. Allora, ti informo soltanto che in una scatola ho messo il colorante rosso, mentre nell'altra cosa manca? La citrosodina! Ah. Quindi o te o io dovrò mettere la citrosodina, non posso pensarci. Beh, cosa scegli? La tieni o la scambi? È un bel problema. Lo so, però te devi muovere. Essere o non essere, avere o non avere, dare o non dare, mangiare dare o o mangiare, correre o correre, dai. Dai. Scelto. Dai, Io la tengo. la tieni? Mi sa tanto che hai fatto una cazzata! No. Citrosodina! No, non sono mai fortunato. E io guarda qui cos'ho, è bellissimo colorante red. Dai, che ci faccio con la citrosudina? Allora questo lo metto nella mia ciotola, mentre questo Che facciamo il primo slime che scoppietta, com'è? di sicuro non riuscirà perché è solida la citrosodina, come fa a riuscirci? Vabbè, allora la metto qui e questo qui. Richiudi gli occhi. Non tocca a te. No, lo faccio 2 volte io e poi 2 volte tu. Chiudi gli occhi. Allora, già parte malissimo con la citrosodina. C'è una fortuna esagerata sti giorni. Troppo esagerata. Tappate anche le orecchie, che forse è meglio. E poi? Poi tutto. Ok, manca una. Però se non si chiude sta scatola, È una scatola un po' difettata. non si chiude. Ragazzi, non si chiude la scatola. Come faccio? Vabbè, Non fa si niente, chiude. tanto basta che non si vede. Va bene.
L'importante è che non si veda. Che non si chiude sta cavola di vabbè, basta che non si vede, sì, non si vede. Vai, apri gli occhi. Allora, non vedi, giusto? Non vedi niente di quello che c'è qui. Allora, la tieni come prima o la scambi? Io non devo niente. No, ma io non dico niente, sono neutro. Posso soltanto dire che ho messo la colla in una scatola e nell'altra l'autunno. Così ti troso di l'autunno. La scambio. La scambi? Ok. Poi se può dire la scambio, la cambio. Allora, l'hai scambiata? Beh, Hai fatto come solito una cazzata! No. Quindi la colla prendo io. Allora si capisce che l'hai vinta tu la challenge, perché con tuo non è neanche un ingrediente giusto. No, Però puoi ancora farcela perché c'è ancora un colorante e una colla. Se voglio morire, prendi una citrusodina con l'autunno. No! Dai. Allora vai, adesso tocca a te mettere gli ingredienti. Vabbè. Manco un ingrediente giusto, ricordo, però c'è ancora un colorante e una colla. La mia scatola sarà questa. Mi sa che lo slime lo fai tu. Non lo so, perché c'è ancora il sapone che rovina lo slime e il dentifricio. Con la A, spara, la felicità. Oh! Vai, chiudo gli occhi, vai. Chiudi gli occhi. Sì. Mi raccomando, fai vedere al pubblico cosa metti. Pesca una carta. Dai. Allora, vediamo un po'. No, ora è un po' di sfortuna pure tu, L'altra, quella che è la scatola che non si chiude, che ci possiamo mettere. Tieni chiuso, Non si chiude. Vabbè, dai, intanto non vedo. Vai. Allora, fuma o like step? Questo è il problema. Allora, tu hai messo il colorante. Il colorante e il sapone. Allora, la tengo o la scambio? Ragazzi, non lo so, è difficilissimo, qua va fortuna. Io la tengo. La tieni? Sì. E mi sa che hai fatto una cazzata! Vabbè, almeno un ingrediente sbagliato! Questo è quello tra tutti quelli che c'erano, quello peggiore! Ma io dico colla e colorante, ok. Ma il sapone, lo faremo lo slime profumato? Perfetto, iniziamo malissimo. E quindi tu ti tieni Io ho il colorante giallo. Ma che me ne faccio? Fai la citrusodina gialla. Con l'autunno. Con l'autunno. Così la zanzara quando ti morsica digerisce. No, lo sai che se non hai neanche una colla perderai di sicuro, quindi ti consiglio che io sbaglio adesso, se no la colla non c'è neanche una colla. Vai, chiudo gli occhi. Vai. Allora, chiudi gli occhi. Ultima tranche. L'ultima cosa ultima. La tranche. Quando vai a pigliare la pizza, un trancio di pizza, l'ultima tranche. Vai. Pronto? Sì, bro. Chiudi gli occhi però, Sì. Però prima bisogna aprire la scatola. Vabbè, io dimentico sempre di far vedere quello che metto, Comunque, Oh, si è chiusa la scatola. Ok. Vai. Allora, Vediamo se hai capito cosa manca. Allora, io l'ho tenuta la scorsa volta, quindi tu dirai, magari adesso la scambi. Ma io voglio ritentare con la mia scatola Puma, quindi la tengo. Colla, due colle. Beh dai, a sto punto finisce qua. Ragazzi, ma come fa a fare lo slime sto qua? La nostra avventura finisce qua, chiudiamo il canale, basta. Dai, fai il tuo slime. Allora, innanzitutto io direi, prima di tutto, di mettere la citrusodina. Metti la citrusodina. Allora, io ti ti consiglio, te lo dico, che perderai di sicuro, perché anche se il mio non verrà col sapone, però almeno lo slime ci sarà, tu non hai manco una colla.
Proviamo a fare invece questa challenge. No. L'equilibrismo. No, allora vai, dai, metti la citrosodina. Ragazzi, io ho 2 colle, lui 0, poverino. Un uomo depresso, un uomo che non sa cosa fare più nella sua vita. Un uomo che ha perso la fiducia in se stesso. Non Ok. è neanche una battuta. Ma cos'è poco? E quanto ne devo mettere? Dammi un attimo. No, perché poi Dammi un attimo. basta, non ne mettere troppo. No, stai tranquillo. No, è pochissimo. Vedere la citrosodina nella gioca dello slime, te lo faccio io per te lo slime, va? Ma no, scusa, devo Vabbè, farlo io. fallo tu. Metti l'autan, così profumi, così profumiamo Così ci per bene. avveleniamo proprio. Così la citrosodina profumerà. E adesso, per colorare un po' il tutto, visto che è tutto bianco, il colorante giallo, Ok, vai, aggiungi. Troppo, basta. Bisogna fare Quanto ne bene lo slime, metti, Aggiungi un po' a sta tavola. Ok, ora mescola la tua schifezza. Se posso un po' la seggiola, ci caschi pure tu. Cos'è sta cosa? Cosa sto vedendo? Mamma che odore di autagna. Mi sta prendendo tutto il naso. Cosa sto vedendo? Cosa stanno vedendo i miei occhi? Signori e signori, ecco a voi lo slime, il citro slime. Citro slime al sapore di zanzara. Autan citro slime. Lo faccio io lo slime, va? Che è meglio, sperando che viene. Allora, Io ho perso ufficialmente sì, perché ufficialmente. come si fa a fare lo slime con la citrosodina, il colorante Tovagliolo, e tovagliolo. Come fai a essere così sfortunato? Boh. Manco una cosa, io ce l'ho 2. Marco di cane. Marco di cane. Allora, apriamo. Aspetta per primo, questa bellissima colla. Ma Tutta giù. E che il cielo è sempre prendiamo dopo? giù. O subito? Lascia, di bambù. Ma il cielo è sempre... Ah, che bello aggiungere la colla. Ah, purtroppo il Dani non ha avuto questo privilegio. non ce n'è un po' troppo. Devo aggiungere un altro vabbè. No, sì, non usava tutta. Vabbè, dai, la lascio questa. Dani, la faccia di Dani veramente. Citro slime in tutte le edicole a partire dal 12 agosto Ok, andiamo. al modico prezzo dei 50 euro. Adesso aggiungiamo il colorante, deve essere rosso, ma proprio rosso intenso, rosso sangue. Ok? Beh, potrebbe essere una nuova invenzione il citro slime. Vedere chi riesce a fare. Sì. Citro slime autan. Autan citro. Beh, Chiudilo adesso... dopo lo chiudi. Dai, mescoliamo. Ma perché c'è il giallo? Che Ti sei dimenticato il sapone. se non lo aggiungo? No. Dai, ma è più bello No, così. se no è troppo semplice. Vabbè, adesso lo aggiungo, fammi colorare per Bello il bene. colore. Ma il brutto è che era tutto giusto tranne il sapone. Il sapone mi ha rovinato. Cavolo. Beh, ma mancava anche il bicarbonato e il liquido per lettine. Sì, lo so, dopo lo metto. Sta diventando un bel rosso. Rosso sangue, sì. Rosso, no, non proprio sangue. Rosso? Secondo te è un rosso? Rosso di sera, Barbartino, si spera. Bel tempo si spera. Dai, allora. andiamo a Boviera. Cosa c'entra? Andiamo. Mettiamo un pochino del sapone per rovinare il nostro slime. Basta, se no... Così almeno il nostro slime diventerà profumato. Dai, veramente era tutto giusto tranne il sapone. Lo rovinerà. Perché? Era così bello. Perché il sapone? Perché? Palmolive ti dico. Ma perché? Senti però che bel profumo. Almeno ha profumato un po' lo slime. Secondo te verrà? No. Bah, secondo me no, perché ho aggiunto il sapone. Allora, adesso mettiamo Basta. come basta? Devo aggiungere gli attivatori. Ora, io non te l'ho fatti neanche aggiungere, tanto lo volevi aggiungere tu.
che volevi aggiungere? Così Poco basta. bicarbonato. Sì, poco bicarbonato. Se no diventa troppo solido. Un liquido per lenticchie. Ci devo Per un bagno rilassante, sciogliere mezza tazza nell'acqua del bagno. Per un pediluvio, chiamate l'idraulico. Dai, che cavolo dici? Ecco. Manca soltanto il liquido per lenti, dai. Slime, informati, ti prego. Troppo! Come troppo? Troppo! No, sto mettendo poco. Dai, Ma tu slime. gli ingredienti ce l'avevi tutti giusti, a parte il A parte sapone. il sapone ha rovinato tutto. Avresti potuto Quindi farcela. sappiamo. Sappiamo che hai sporcato il tavolo di Quindi coloranti. sappiamo che se non si forma è stata colpa del sapone, quel detestabile sapone. Infatti, ragazzi, è ufficiale, il sapone distrugge lo slime. Guardate, non si è formato No, perché una poltiglia rosa. è rosa, vero? Si è diventato rosa, non è diventato rosso. Non ci credo, ma perché questa vita ce l'ha con me? Formali, altro liquido per lenti. Sì, altro liquido per lenti, te devi formare. Brutto sapone. Per colpa del sapone non si è formato. Secondo me se non c'era il sapone... Nocio, ma dai, Gianluca. vabbè, ma il liquido per lenti fa Liquido disastri. per lenti, fai piano. Ok ragazzi, è inutile continuare a mescolare perché non si è formato. Quindi possiamo dire che ho vinto io la challenge. Perché anche il mio non si è formato, ma almeno io qualcosa ho utilizzato. Mentre lui... Guardate lo slime di Dani. Se vi è piaciuto il Se vi video, è piaciuto il Citro Slime, da domani in tutte le edicole, mettete un bel mi piace. nelle bustine come le figurine, 2 euro. Mettete un bel mi piace. Condividete. Iscrivetevi al canale e commentate se volete un nuovo episodio del Slime Challenge. Ciao, due pazzo! Ciao. Ehi! I wanna be a slave, I wanna be your master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. Cause you could be the beauty and I could be the monster. I love you since this morning, no, just for a static.